In front, mi senti alle mani, Fero, Folli, Golpa! Con lo massimo pugliettini, e dal suo supporto Giuseppe Androsco. Signore e signori, vi auguro. Signore e signore e signore e signore e signore. Signore e signore e signore e signore e signore. Signore e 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 sign Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.